Vilma Goic, nata nel 1945 in provincia di Savona da genitori che erano emigrati da Zara, città della Croazia che all'epoca faceva parte del Regno d'Italia. Fin da bambina ha mostrato una predisposizione per il canto e per la musica ed è entrata nell'ambiente musicale conoscendo fra l'altro Teote Oculi che è stato uno dei suoi primi fidanzati. Nel 64 ha registrato una bella canzone di Luigi Tenco, Ho capito che ti amo, ma è diventata famosa quando ha partecipato per la prima volta al festival di Sanremo nel 65 con la canzone Le colline sono in fiore. Si è presentata poi negli anni successivi più volte a Sanremo, per esempio nel 68 con la canzone Gli occhi miei, che è quella che ascoltate nel sottofondo e con altri brani meno fortunati come successo di pubblico. Nel 67 ha pubblicato una canzone che era stata scritta da Luigi Tenco, Se stasera sono qui, la ascolteremo di seguito. Negli anni 70 insieme il marito Edoardo Vianello ha fondato il duo musicale I Vianella e hanno ottenuto un buon successo con Semogente di Borgata, scritta da Franco Califano. Poi gli anni del successo erano ormai alle spalle. Ha tentato anche un'attività politica candidandosi alle elezioni amministrative per il comune di Roma ed ha avuto anche dei guai con l'usura per cui per aiutare la figlia era caduta nelle mani degli usurai che poi sono stati condannati. Nel 2014 dopo più di 30 anni ha ricostituito lo storico duo I Vianella assieme all'ex ormai ex marito Edoardo Vianello pubblicando l'album C'eravamo tanto amati. La figlia, la sua unica figlia Susanna Vianello che era diventata speaker radiofonica negli studi di Radio Italia e morta per una grave malattia nel 2020. Di seguito ascolteremo dalla voce di Elisa le due canzoni forse più significative della carriera di Irma Goiz. Buon ascolto. Amore ritorna le colline sono in fiore e Dio amore sto morendo di dolore E' già passato quasi un anno da quando sei partito ricordo quello che mi hai detto il giorno che tu mi hai lasciato ti amo tanto vorrei restare scordarmi di partire ma non è giusto non non so nessuno per te diventerò qualcuno Amore ritorna le colline sono in fiore ed io amore sto morendo di dolore Amore ritorna non importa non fa niente se tu non sei diventato più importante perché sei importante per me Un giorno è lungo ed un anno è lungo da morire ripenso a quello che mi hai scritto e ho tanto freddo dentro il cuore va tutto bene ripenso sempre e spero di tornare un giorno o l'altro questa fortuna dovrà decidersi arrivare Amore ritorna le colline sono in fiore ed io amore sto morendo di dolore Amore ritorna non importa non fa niente se tu non sei diventato più importante perché sei importante per me Se stasera sono qui è perché ti voglio bene è perché tu hai bisogno di me anche se non lo sai anche se non lo sai Aspettar via così il mio amore per te Per me venire qui è stato come scalare la montagna più alta del mondo e adesso che sono qui voglio dimenticare i pensieri più tristi giù in fondo se stasera sono qui è perché ti voglio bene è perché ti voglio bene è perché tu hai bisogno di me anche se non lo sai è perché tu hai bisogno di me anche se non lo sai è perché tu hai bisogno di me anche se non lo sai è perché tu hai bisogno di me anche se non lo sai è perché tu hai bisogno di me anche se non lo sai